Se pensate che il mondo vegan sia privo di gusto, siamo pronti a farvi cambiare idea. Clorofilla è il nuovo punto di riferimento a Pisa per chi ama il bio e il vegan. Gastronomia, pasticceria, biocosmesi, prodotti per l'igiene personale e pulizia a casa, tutto 100% bio e 100% vegan. Clorofilla è a Pisa, in via Vittorio Veneto 1, aperto dal martedì al sabato.